Per regargiare vers l'avenir, co fin da regargiare lo passat, ben segur, perché qui sono i rais di tutta la lingua. E regardiamo anche la Federazione delle Associazioni da Punta de Nice, le nostre associazioni, è un lavoro che fanno. Si s'ajuda au passat, ben segur, dagli anziani, della cultura che abbiamo avuto, notre, della lingua, tutte ciò che si può fare, per si virà fin da, non presente ben segur, ma non presente fin dall'avvenir dei caduni, l'avenir della nostra cultura. Tutti bien, il y a le théâtre, il y a le festival de folklore, il y a des groupes qui sont des groupes de folklore ou fin, il y a des jeux. L'amour, tout à coup, bon, l'Umaï à Nice, qui sont des mailles en maille giove, une belle élection, par exemple, de la Regina dei Mai. Tout à coup, ce cocarien qui si fait per le giove, qu'on regarde per l'enseignement, par exemple. Avec tout plein de giove, un collège, un lycée, fin d'aller en scola, qui imparent la langue, la culture, et sont notre expert des demandes. Sono elles qui si rembessai magistre, sono elles qui si rembessai le turma di teatro e tutto ciò. Il y a une convention en la ville de Nice per fare che l'Unisart sia riconosciuta e aveva l'obbligazione di lo fare, come per esempio donare dei premi ai giovani che hanno avuto le mai buone note di Nisart au baccalauréat. E aqueles che sono meritanti in un suo stabilimento, che siano scuola, collegi o allora liceo. Lo Sorgentino esiste depuis mai de 45 ans. Fuget fondada au Collège Risso de Nice, dape dal Paion, in riba di Paion. E viste lo successo di una rivista che parlava di storia di Nice, ma soprattutto che era una rivista bilingue, una rivista che parlava di Nisart, lo successo era qui e esiste sempre. 46 anni, 233 numeri. A questo d'accordo, fanno dei libretti per i piccoli, fanno dei libri per i grandi, come si dice per esempio le lettere di Monolien, in Nisart, fanno tutto plein di cose, donano dei corsi di Nisart, e vedi che si fa di cose in tutto per la villa di Nice e la villa nisarda. Lo Sorgentino parla dell'storia di Nice, ma parla anche della lingua, si parla della vita di cada giù, si parla dei soggetti, d'attualità come di storia. Basta restare nella vita nisarda, a cosa vuol dire, pas della villa di Nice, della contea. E è vero che, bon, tutto a cosa, lo parla, indovina le cause, parla di cause, la vita, la cucina, tutto a cosa, è il nostro relax. Le premier, dire que c'est bien Francis Gag, mon père grand, qui a tracé la braille, et que toute la famille est venue dall'Ariedeu pour continuer la siwa. Mais pour la transmission, c'est bien une chose importante, avec deux manières de faire. La première, est que maintenant à l'obra d'ici ou pesa, cada an juguen d'ici ou pesa, une d'ici ou pesa per cada an. Mais d'une autre costa, qu'on crée, et d'expliquer que le père grand est mort, avec créé 20 pesa. 20 pesa de théâtre en Nisarte, donc si trova também des Français. Io pour scrivere le peça, li metti per forza dei Français. Per finché può venire des gens qui parlent pas parfaitement la langue. Et en li mettendo des Français, les gens savent que può venire et qu'à un moment ou un autre pourront aggantar le wagon et capisseranno ce che si passa simplement. Le tout est de montrer que la langue est pas morte, que la langue peut encore servir, que la langue peut servir fin à un autre cas que le français. Ils sont complémentaires, ils ne sont pas simplement des langues diverses, ils sont des langues qui s'y complètent. La tocca a Nice è sviluppantai. A Nice aveva una parola magica, è sviluppantai. La lingua è il nostro mediano di pantalla. Per io la creazione è la vita.
per far vivere una vita abbiamo bisogno di creazione. La tradizione sarebbe un po' il punto di partenza. E la vita è la trasformazione, è la trasmissione. Dunque la creazione va più loin, continua a vivere, è la creazione.